Autunno Sale la nebbia dal grigio dei fossati All'ombra di pioppi spogli di vita Ombre stanche sui campi ingialliti Tra i canti della vendemmia un timido sole bacia le viti In un antico commiato Nel bosco ormai assopito Un mesto ippocastano Cede le sue figlie ad un verde tappeto di ghiande Spaura la sera il pianto del vento Dolce amara melodia d'autunno Un mesto ippocastano